Sto sempre bom in seto Fatto Sto sempre bom 48 partiamo Tirito su fino a sti ora è stato così 30 secondi 10 Sinistra è 5 piena vai 80 Destra è 5 per sinistra è 5 80 Destra è 5 per sinistra è 5 vai 80 Destra piena in sinistra è 5 più Destra piena in sinistra è 5 più Sinistra è 5 più Dosso pieno 30 Accenno sinistro A rail destra è 5 20 ritarda destra è 4 meno apre vai 4 meno apre vai Per sinistra è 5 ritarda Chiude bivio sinistra è 2 più Chiude bivio sinistra è 2 più Sinistra è 2 più 20 Destra è 3 3 20 30 Sinistra piena in 2 tempi In 2 tempi In 2 tempi 50 sinistri Dossati pieni vai 50 50 Ritarda sinistra è 4 più In 2 tempi Sinistra è 4 più In 2 tempi 30 Allo specchio destra è 4 meno meno vai 80 Destra è 3 più apre vai Destra è 3 più apre vai 100 Alle piante sinistra è 3 meno meno Alle piante sinistra è 3 meno meno 30 Sinistra è 4 più per destra è 3 ritarda più chiudi Destra è 3 ritarda poi chiudi Apre vai per sinistra è 3 ritarda chiude 2 più Ritarda chiude 2 più 80 Grande 80 Destra è 4 più 20 Destra è 4 più 20 Sinistra è 4 meno Sinistra è 4 meno Alle piante destra è 5 meno lunga lunga Destra è 5 meno lunga lunga 20 20 Destra è 3 più Destra è 3 più 30 30 Al rail Sinistra è 4 meno lunga chiude il fine al rail Chiude il fine al rail In cima 30 Dosso dritto ritarda molto Dosso dritto 20 Allo specchio sinistra è 2 più Allo specchio sinistra è 2 più Per destra è 2 gira lunga occhio viscido Gira lunga occhio viscido 30 30 Ritarda destra è 5 30 Sinistra è 5 stai sotto Sinistra è 5 stai sotto Per destra è 5 10 A rail destra è 3 meno Destra è 3 meno Per sinistra è 4 più Vai Sinistra è 4 più Vai 30 Sinistra è 4 per destra piena 4 per destra piena Accendo sinistro In destra è 4 più In destra è 4 più Per sinistra è 4 più Dossata vai Più dosata vai Sinistra è piena 20 Sinistra è 5 meno meno Attenzione sporco 30 Compressione stai a sinistra Per destra è 4 più 20 Destra è 4 più 20 Dosso pieno 30 Sinistra 3 Sinistra 3 Per accenno destro Per ritarda Sinistra 2 meno Ritarda sinistra 2 meno 50 Ritarda destra è 4 più 50 4 più 50 Sinistra piena lunga Sinistra piena lunga 30 Ritarda destra è 5 meno meno Destra è 5 meno meno 30 Sinistra è 5 meno 100 Sinistra è 5 meno 100 Vai Destra è 4 più lunga Chiude bivio sinistro Destra è 4 più lunga Chiude bivio sinistro Stesso tempo di stamattina 80 Destra piena 10 Ritarda destra è 5 10 ritarda destra è 5 Per destra è 5 30 Sinistra è 5 vai Sinistra è 5 vai Avallamenti pieni 30 Avallamenti pieni 30 30 Sinistra è 5 lunga lunga Chiudi in uscita Stai sotto Lunga lunga Chiude in uscita Stai sotto Per destra è 4 meno Destra è 4 meno Sinistra è 5 Per destra è 4 In sinistra è 4 più Destra è 4 In sinistra è 4 più 30 Sinistra è 4 più 30 Ritarda Sinistra è 4 50 Ritarda sinistra è 4 50 Destra è 4 Destra è 4 Destra è 4 50 Dosso pieno 50 50 Sinistra è piena Za fischenho Damien Sinistra è piena Peni technic 50 Sinistra è 5 40 Per destra è 5 30 Destra è 5 30 Per destra è 5 Surferente Sinistra è 5 Sinistra è 5 Una lunga Dossata Lunga Dosso pieno 30, al rail, sinistra 5 meno meno per sinistra piena Sinistra 5 meno meno per sinistra piena Per destra piena 30, destra 5 per sinistra 4 Destra 5 per sinistra 4 30 allo specchio, destra piena Destra piena, 20, destra 2 più più gira Destra 2 più più gira, 20 Destra 3 più 10, tornante sinistro Traiettoria, bravo Destra 3 più 10, tornante sinistro Sinistra 5 lunga, piena vai azione destro pieno 50 destra 5 per sinistra 4 più dosata per destra 3 più 50 sinistra 5 dosso pieno sinistra pieno stai leggermente a sinistra 30, destra 5 per sinistra 5 destra 5 sinistra 5 20 sinistra piena dosso pieno 20 array sinistra 5 meno 20 bivio sinistra 3 meno 50 ritarda destra 4 per sinistra piena sinistra piena per ritarda destra 5 ritarda destra 5 50 accenno sinistro per ritarda bene destra 5 in due tempi chiude il cartello in due tempi chiude il cartello 20 sinistra piena addosso dritto sinistra piena addosso dritto 20 per ritarda destra 4 meno 4 meno per ritarda sinistra 4 chiude 3 chiude 3 chiude 3 20 accenno sinistro per destra 3 meno destra 3 meno 20 sinistra 5 lunga attenzione bivio destro sinistra 5 lunga attenzione bivio destro 20 ritarda destra 3 per sinistra 3 più sinistra 3 più destra 4 più lunga apre vai 80 80 destra 4 per sinistra 3 destra 4 per sinistra 3 50 sinistra 3 50 dosso stai al centro chiude sinistra 3 chiude sinistra 3 per destra 4 apre vai 4 apre vai 30 destra piena 20 alla pianta ritarda destra 3 più 3 più 20 sinistra 3 più vai sinistra 3 più vai per accenno sinistro destra 5 vai 30 destra 5 vai 30 sinistra 5 per dosso sinistro chiude destra 2 più dosata chiude destra 2 più dosata 30 destra piena vai 50 destra piena vai 50 sinistra 3 più 50 sinistra 3 più all'angolo destra 4 lunga lunga apre vai lunga lunga apre vai 50, o che lo può c'è qua 50, ritarda destra 4 ritarda destra 4 20, arrei il sinistra 3 più arrei il sinistra 3 più ritarda, bivio sinistro dosato vai, 30 bivio sinistro dosato vai, ritarda, sinistra 3 sinistra 3 destra piena accenno sinistro per sinistra 5, 20, ritarda, destra 3 apre vai, destra 3, apre vai apre vai per destra piena per sinistra piena in due tempi per destra 5, in due tempi per destra 5 20 ritarda, sinistra 3 più 20 ritarda, sinistra 4 più vai, sinistra 4 più vai 80 sinistra 5, dosata 80, sinistra 5, dosata 80, 80 ritarda, in destra 4 scende destra 4 scende, 30 30, destra 4 meno meno, in sinistra 2, meno meno meno, destra 4, meno meno in sinistra 2, meno meno destra 2 più destra 2 più, fine bravo attacca questa, dai, spinete il canno ti senti hai visto quanto prendi che ho fatto, ti vero? ah, ho visto, ho visto vediamo picchiati sì, eh sì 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 Grazie a tutti.